Meno male si chiude vai, tardi da morire Vieni te! Tony Barriera! Mi fai un favore? Mi dai i trecchini d'Arzelle? Mi servono subito per fare la pasta asciuttina buona Sì, ma a casa c'è scritto pescheria vi fuori Guarda se piglio per davvero la grucetta te la sfondo nel culo vai, lascia perdere Facciami anche il codeletto nuovo perché mi servirebbe e mi fai anche tre chili Ascoltami bene ciccio, ti ho detto non è giornata va bene? Fai una cosa vai, vedi di levarti di uno ora Senti io avrei bisogno anche di due o tre chili da sparaci perché noi ammo deve fare la pasta asciutta sulle vongole Ma fai il culo vai Capito via, allora vaffanculo te e tu ma e io vandaccio mei, hai capito? C'è una roba più buona C'è una roba più buona Ciao! C'è una roba più buona